È stato come uno tsunami, qualcosa di imprevisto ovviamente come per tutti, ma per me soprattutto perché io quella sera ero al lavoro, quel venerdì 21, famoso febbraio, e è piombata questa notizia che non sapevamo ovviamente cosa fosse questo virus, che malattia fosse, come non lo sapevano i medici e le altre persone. Manuela, ad un anno di distanza, nella giornata nazionale in ricordo delle vittime del Covid-19, rivive i momenti che hanno portato alla morte di suo padre Renato, 67enne divò, che insieme ad Adriano Trevisan è stato tra i primi a contrarre la malattia e a morire dopo un lungo periodo in terapia intensiva. La pesantezza è stato non vederlo e non sentirlo, perché purtroppo in quei momenti lì non si poteva, come è successo a milioni di persone purtroppo, non essere vicino alla famiglia e non poter sentirlo. Secondo me rimarrà a vita, nel senso lo stacco del non aver detto l'ultima cosa o non aver toccato la mano o piuttosto che dato un bacio, ecco. C'è un frangente, ecco, c'è un buco, ecco, una distanza. Dopo un anno, il ricordo di quei giorni è ancora vivido. Personalmente mi ci è voluto un anno per capire, per affrontare questa cosa e diciamo ho assimilato meglio l'accaduto, ma nella realtà, come tutti sappiamo, non è cambiato nulla, anzi si vedono ancora morti, ancora contagi. La situazione resta grave, non bisogna dare retta a chi minimizza o nega la malattia. Secondo me le persone che non credono è perché non l'hanno provato, neanche con una semplice febbre, non hanno avuto familiari ammalati o purtroppo morti in famiglia e quindi se una cosa non la vedi non ci credi. Io ripeto sempre questo perché tutti dicono una normale influenza, sì, ma dipende come ti prende, non è assolutamente una normale influenza, lo vediamo dai morti. Manuela e sua mamma ora stanno bene, mascherina ben alzata sul volto e nessun rammarico. Il rapporto con suo padre, ci dice, era solido, si sono sempre detti tutto, quindi non ci sono rimpianti. Andavamo via insieme, ci parlavamo un po' di tutto, quindi per fortuna questa mancanza delle cose non dette non ce l'ho sinceramente. Ecco, sì, l'ultima telefonata nei 15 giorni che è stato intubato, sì, quella mi manca. Però voglio dire, per fortuna questa cosa è abbastanza, insomma, avendo sempre parlato non ho questo vuoto.